Addio. Già l'autunno. Ma perché rimpiangere un eterno sole? Se siamo impegnati nella scoperta della luce divina, lontano dalla gente che muore sulle stagioni. L'autunno, la nostra barca, alta nelle nebbie immobili, punta verso il porto della miseria, verso la città enorme, al cielo chiazzato di fuoco e di fango. Ah, gli stracci imputriditi, il pane inzuppato di pioggia, ebbrezza, i mille amori che mi hanno crocifisso. Non la smetterà dunque mai questa la mia, regina di milioni di anime e di corpi mortali che saranno giudicati. Mi rivedo con la pelle corrosa dal fango e dalla peste, coi capelli e le ascelle piene di vermi, e con dei vermi ancora più grossi nel cuore, disteso fra gli sconosciuti senza età, senza sentimenti. Avrei potuto morirci, paventosa evocazione. Aborro la miseria e temo l'inverno perché è la stagione delle comodità. Talvolta vedo in cielo plaghe sconfinate, coperte di bianche nazioni festanti. Un grande vascello d'oro sopra di me sventola le sue bandiere variopinte alla brezza del mattino. Ho creato tutte le feste, tutti i trionfi, tutti i drammi. Ho cercato di inventare nuovi fiori, nuovi astri, nuove carni, nuove lingue. Ho creduto ad acquistare poteri soprannaturali. Ebbene, devo seppellire la mia immaginazione e i miei ricordi. Una bella gloria d'artista e di narratore, andata a monte. Io, che mi sono detto mago o angelo, dispensato da ogni morale, sono restituito alla terra come un dovere da cercare e la rugosa realtà da stringere. Bifolco! Sono stato ingannato. La carità sarebbe dunque sorella della morte, per me. Insomma, chiederò perdono per essermi nutrito di menzogne. E andiamo. Ma neppure una mano amica. E dove trovare aiuto? Sì, l'ora nuova è almeno molto severa. Posso dire comunque che la vittoria è mia. Il digrignar di denti, il sibilo del fuoco, i sospiri appestati si moderano. Tutti i ricordi immondi svaniscono. I miei ultimi rimpianti fuggono via. Qualche invidia per i mendicanti, i briganti, gli amici della morte, i ritardati d'ogni specie. Dannati! E se mi vendicassi? Bisogna essere assolutamente moderni. Niente cantici. Conservare il passo conquistato. Dura notte. Il sangue dissecato mi fuma sulla faccia e non ho nient'altro dietro a me che quell'orribile alberello. La lotta spirituale è brutale quanto una battaglia fra uomini. Ma la visione della giustizia è un piacere concesso solo a Dio. Intanto è la vigilia. Accogliamo tutti gli influssi di vigore e di tenerezza vera. E all'aurora, armati di un'ardente pazienza, entreremo nelle splendide città. Che cosa mai dicevo di una mano amica? È un bel vantaggio che io possa ridere dei vecchi amori menzogneri e coprire di vergogna quelle coppie bugiarde. Ho visto l'inferno delle donne laggiù e mi sarà lecito possedere la verità in un'anima e in un corpo.